Parcheggia la tua navicella e tranquillizzati. Bravo! Finalmente, dopo Lakad-lakad. il cane viola trova Ang un hulog modo yan, per kung aspettare. hawak niya dito yung forte. Mag-aapre yan. Perfetto. Eh siya magkano, baba. Cominceremo Naglalakad a na. indagare da qui. E anche Naguhulog se yun da solo, hindi naman magsasalit. Sa, balik ka. Magaling siya magdalo. Dito. prima tocchi una vis e arriva al collo una medaglia Oh, d'oro dito, che dito. portava il suo nome. Allora le chiese: ti chiami Starlet, vero? Sì, perché? Boink. Ho sentito dire che su questo pianeta voi mangiate curati, siete uscite tutte le notti nei astucci. Tu ne sei Bababayan na solo lang. Dovremmo restare tutto il Hani, giorno kita chiuse ko dentro kanina un na astuccio. walang kamay natin Senza che piyeki. nessuno si accorga di noi e senza poter fare niente. Anche se nessuno ci comprenderà, preferiamo scarabocchiare e ballare. Hindog. Oh, dance ka daw muna. Dance, dance. Boink. Molto elegante e vero illegale. Punta mo si ate. Ate. Tawagin mo ate. Sam, dito ka. Non vedi che le strade sono piene di notte? Che potrebbe Sam, dito ka. Electric fan. scappare di una vita. Sam. Dito ka. Direbbero le rispose che piuttosto Oh, tayo ulit, tayo. Ay, ang galing. Ang bilis. Ang bilis mo naman. Hulog yan, kung mag-clap yan. Ang bilis mo naman. Papa, magaling na siya pag tumayo sa isa. Mani, nakahawak. Kung magaling na. di un gatto antipatico e furioso che voleva rosicchiare le pagine del libro. Ma Hop! Hop, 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 hop. la graziosa non Papa. riusciva a credere ai suoi occhi. La situazione era difficile. Ano kay ate? Ate. Sam, si Figlia Puka. graziosa entrò in una palestra immaginando che Sam. fosse il posto migliore dove trovare una gomma da cancellare. E infatti aveva ragione. Sam, La gomma era lì. o kita natin na magaling siya mag-computer. Tiyan na. Ano na siya? La donna graziosa le Ano kaya sa tiyan? anche lei, così ordinaria e disciplinata.